Mi amo e mi accetto pienamente, vivo nella consapevolezza del momento presente, sono grato di essere parte dell'universo, ho più attivi chiari e li sto raggiungendo. Mi amo e mi accetto pienamente, vivo nella consapevolezza del momento presente, sono grato di essere parte dell'universo, ho più attivi chiari e li sto raggiungendo. Mi amo e mi accetto pienamente Vivo nella consapevolezza del momento presente Sono grato di essere parte dell'universo Ho obiettivi chiari e li sto raggiungendo Mi amo e mi accetto pienamente Vivo nella consapevolezza del momento presente Sono grato di essere parte dell'universo Ho obiettivi chiari e li sto raggiungendo Mi amo e mi accetto pienamente Vivo nella consapevolezza del momento presente Sono grato di essere parte dell'universo Ho più tv chiari e li sto raggiungendo Mi amo e mi accetto pienamente Vivo nella consapevolezza del momento presente Sono grato di essere parte dell'universo Ho più tv chiari e li sto raggiungendo Mi amo e mi accetto pienamente Vivo nella consapevolezza del momento presente Sono grato di essere parte dell'universo Ho piuttivi chiari e li sto raggiungendo Mi amo e mi accetto pienamente Vivo nella consapevolezza del momento presente Sono grato di essere parte dell'universo Ho piuttivi chiari e li sto raggiungendo Mi amo e mi accetto pienamente Vivo nella consapevolezza del momento presente Sono grato di essere parte dell'universo Ho più tivi chiari e li sto raggiungendo Mi amo e mi accetto pienamente Vivo nella consapevolezza del momento presente Sono grato di essere parte dell'universo Ho più tivi chiari e li sto raggiungendo Mi amo e mi accetto pienamente Vivo nella consapevolezza del momento presente Sono grato di essere parte dell'universo Ho più tv chiari e li sto raggiungendo Mi amo e mi accetto pienamente Vivo nella consapevolezza del momento presente Sono grato di essere parte dell'universo Ho più tv chiari e li sto raggiungendo mi amo e mi accetto pienamente vivo nella consapevolezza del momento presente sono grato di essere parte dell'universo ho più tv chiari e li sto raggiungendo mi amo e mi accetto pienamente vivo nella consapevolezza del momento presente sono grato di essere parte dell'universo. Ho più tivi chiari e li sto raggiungendo. Mi amo e mi accetto pienamente. Vivo nella consapevolezza del momento presente. Sono grato di essere parte dell'universo. Ho più tivi chiari e li sto raggiungendo. Mi amo e mi accetto pienamente. Vivo nella consapevolezza del momento presente. Sono grato di essere parte dell'universo. Ho più tivi chiari e li sto raggiungendo. Mi amo e mi accetto pienamente. Vivo nella consapevolezza del momento presente. Sono grato di essere parte dell'universo. Ho più tivi chiari e li sto raggiungendo. Mi amo e mi accetto pienamente. Vivo nella consapevolezza del momento presente. Sono grato di essere parte dell'universo. Ho più tivi chiari e li sto raggiungendo. Mi amo e mi accetto pienamente. Vivo nella consapevolezza del momento presente. Sono grato di essere parte dell'universo. Ho più tivi chiari e li sto raggiungendo. Mi amo e mi accetto pienamente. Vivo nella consapevolezza del momento presente. Sono grato di essere parte dell'universo. Ho più tivi chiari e li sto raggiungendo. Mi amo e mi accetto pienamente. Vivo nella consapevolezza del momento presente. Sono grato di essere parte dell'universo. Ho più tivi chiari e li sto raggiungendo. Mi amo e mi accetto pienamente. Vivo nella consapevolezza del momento presente. Sono grato di essere parte dell'universo. Ho più tivi chiari e li sto raggiungendo. Mi amo e mi accetto pienamente. Vivo nella consapevolezza del momento presente. Sono grato di essere parte dell'universo. Ho più tivi chiari e li sto raggiungendo. Mi amo e mi accetto pienamente. Vivo nella consapevolezza del momento presente. Sono grato di essere parte dell'universo. Ho più tivi chiari e li sto raggiungendo. Mi amo e mi accetto pienamente. Vivo nella consapevolezza del momento presente. Sono grato di essere parte dell'universo. Ho più tivi chiari e li sto raggiungendo. Mi amo e mi accetto pienamente. Vivo nella consapevolezza del momento presente. Sono grato di essere parte dell'universo. Ho più tivi chiari e li sto raggiungendo. Mi amo e mi accetto pienamente. Vivo nella consapevolezza del momento presente. Sono grato di essere parte dell'universo. Ho più tivi chiari e li sto raggiungendo. Mi amo e mi accetto pienamente. Vivo nella consapevolezza del momento presente. Sono grato di essere parte dell'universo. Ho più tivi chiari e li sto raggiungendo. Mi amo e mi accetto pienamente. Vivo nella consapevolezza del momento presente. Sono grato di essere parte dell'universo. Ho più tivi chiari e li sto raggiungendo. Mi amo e mi accetto pienamente. Vivo nella consapevolezza del momento presente. Sono grato di essere parte dell'universo. Ho più tivi chiari e li sto raggiungendo. Mi amo e mi accetto pienamente. Vivo nella consapevolezza del momento presente. Sono grato di essere parte dell'universo. Ho più tivi chiari e li sto raggiungendo. Mi amo e mi accetto pienamente. Vivo nella consapevolezza del momento presente. Sono grato di essere parte dell'universo. Ho più tivi chiari e li sto raggiungendo. Mi amo e mi accetto pienamente. Vivo nella consapevolezza del momento presente. Sono grato di essere parte dell'universo. Ho più tivi chiari e li sto raggiungendo. Mi amo e mi accetto pienamente. Vivo nella consapevolezza del momento presente. Sono grato di essere parte dell'universo. Ho più tivi chiari e li sto raggiungendo. Mi amo e mi accetto pienamente. Vivo nella consapevolezza del momento presente. Sono grato di essere parte dell'universo. Ho più tivi chiari e li sto raggiungendo. Mi amo e mi accetto pienamente. Vivo nella consapevolezza del momento presente. Sono grato di essere parte dell'universo. Ho più tivi chiari e li sto raggiungendo. Mi amo e mi accetto pienamente. Vivo nella consapevolezza del momento presente. Sono grato di essere parte dell'universo. Sono grato di essere parte dell'universo. Grazie. Grazie.